ti strapperai le vesti, artificiere improvvisato, le ridurrai a brandelli, stracci di carta vetrata a cui darai fuoco. E su quelle celle fumanti camminerai a piedi nudi, lacrimando perle. Perché è un fiore, è una colonna di nervi, perché plasma lamine di incanto e di suono, è soppesa ai gesti, ed è attenta, e si scalda, si schiude, si giunge, e la sento, e non la vedo, ed è lontana, e pretende, e si abbandona, e scompare, perché è la bellezza, è il mio fiato che si rompe, è la creazione, è il silenzio, è una carezza che non si forma, è tutta la vita che tace, costretta in uno scrigno di pelle, è il mio respiro nella sua mano, di me che non la tocco, di me che l'amo. E poi arriva un mentre inatteso, di quando una mente in affanno concede congedo a grovigli di immagini sovraffollate, manipoli di volti, rimane la mano che cerca, che tace e chiede corpo, percezione reale, oppur mera rarefazione. Sarà tra un attimo, non un istante di più, e guardandomi dentro mi chiederò che ne è stato di quelle fessure, di quelle strettoie. Avrò davanti